Cosa abbiamo qui? Hai un'aria... familiare Dov'è che ti ho già visto? Che modi sono questi? Lasciami! Senti qua, parla la nostra lingua Sveglio come indiano E anche foccoso Dobbiamo interrogare gli anziani Dici solamente dov'è il tuo villaggio e sarai libero Fa come ti dice, ragazzino Potrei spezzarti il conno, sai? Se stringessi ancora... Crack! La tua miserabile vita finirebbe in un attimo Non sei che feccia Una nullità Tu e tutta la tua gente Si vede nel fango come animali Senza sapere cos'è la vera civiltà I più saggi fra voi intuiscono cosa vi aspetta Si gettano ai nostri piedi e implorano pietà Ma tu no, vedo No Ti attacchi di suoni Sei troppo ottuso per capire Ma non sono crudele Quindi ti risparmierò Così potrei riferire alla tua gente Devi dire loro che prima otterremo ciò che vogliamo Prima potrete tornare alla vostra patetica, inutile vita Una buona offerta, no? Come... come ti chiami? Charles Lee Perché lo chiedi? Così ti troverò Non vedo l'ora